31 144 è il codice di questo bellissimo pappagallo esotico rosa. È un set della linea Creator dell'anno 2023 con circa 250 pezzi. È un set usato che ho appena finito di verificare ed è completo al 100%, come vedete della sua scatola originale. Ci sono tutti e tre i libricini di istruzioni con i quali possiamo andare a costruire appunto tre varianti diverse del set. Set che viene venduto smontato con i pezzi divisi in sacchettini e lo trovate ovviamente sul sito l'isoladelmattoncino.it nella categoria Creator. Ci sono anche tantissimi altri set, sia nuovi che usati. Venite a scoprirli e approfittate della spedizione gratuita per gli ordini di importo pari o superiori a 100 euro.